Citroen aggiunge un tocco glamour in più alla gamma DS. Attraverso il pacchetto Faubour Addict, le versioni So Chic e Sport Chic di DS3 e DS3 Cabrio, DS4 e DS5 potranno sfoggiare dettagli di classe. La trama DS diventa protagonista, la carrozzeria si tinge di nero profondo con sfumature violacee, mentre i cerchi diamantati esibiscono coprimozzo color rosso o nero. Presentato al salone di Francoforte, il pacchetto Faubour Addict è già disponibile su ordinazione a un prezzo variabile da 300 a 1300 euro, a seconda del modello e del livello di personalizzazione.